stai tranquilli senza vedi che adesso ha cambiata eh ma devi partire da lì eh vedi sì comunque quella moto lì che lo salva 100 volte 100 volte c'è un cacchio da fare perché c'è sta moto se ci avevi quelle altre ciao peppina cazzo ti salva sempre il collo è questa qua sempre perché parto sotto sotto perché arrivi subruciato perché cazzo ti salva sempre figaro moto della miseria figaro hai fatto è andata se la fai con la sua fa un verso così che aderenza e il buono di queste qua che cacchio quando ti fermi è ancora pronta per andare via di nuovo proprio vero più la conosci più più fai tanta roba che è vero tante tante cose ti aiuta eh soprattutto sui sassi oh non fare come lui però eh se lo fai con quella fa yoohoo io l'abbiamo fatto un po' è stato un sassi così un bel po' si non è da più a foto non potrebbe volare fatta che stai dietro un po' la puttava avanti che non è adesso un sassi così che fu non no no Grazie a tutti.